è una giornata molto uggiosa, ma noi qui abbiamo in studio il sole del sud e sì, perché oggi con noi abbiamo i Colorado Music eccoli qua, abbiamo la nostra pupa, la pupazzola, eccola qua la pupazzola e invece lui è l'uomo ombra, ancora ombra, tu sei sempre ombra ma non è vero però, perché sei bello sgorgiantino ti vedono mi piace perché voi andate sempre in simbiosio, anche con i colori, con i costumi, bello solo con mangiare andiamo diversi separati perché chi è che mangia di più? lui, scusate, allora lui dice lei, lei dice lui, non ho capito beh, comunque posso dire che come formal siete informissima anche troppo, ma va bene così tesoro, guarda che bel sorriso, che bel viso grazie perché quando si ha un chilo di più, ti posso dire una cosa, sei più simpatico grazie non lo so se è vero, però l'ho detta adesso, però sei più simpatico, te lo posso garantire guardiamo, allora voi sapete che abbiamo le telefonate, abbiamo le canzoni vostre e così, e arriviamo alle 14, allora carissimi amici state con noi, telefonateci se vi è possibile, per cortesia telefonate al 348 28 06 27 perché così anche loro sentono ciò che ci volete dire, io vado a rispondere un attimo, pronto? si, dimmi, si, grazie si, grazie ecco allora, va bene, li salutiamo a Carlo Di Gioia si, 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 lo conosco benissimo e poi ha fatto un sacco di belle canzoni ai nostri artisti, lo conosciamo bene si ad Alfredo quanti anni compie? 85 allora, grazie allora, 85 anni l'amico Alfredo e poi a Carlo Di Gioia che compie gli anni questa persona pronti? aspetta Ines, amore, non riesco amore, aspetta aspetta, eh non di Ines ah, ecco vai adesso puoi parlare, vai allora, posso confermarti che la pupa è una coca eccezionale perché vedo i suoi piatti e sono ecco perché ha quel chiletto in più e poi vai e sono due professionisti veramente eccezionali tutti e due grazie Ines grazie, grazie Ines, tu vai, tu vai alle loro sedate, li seguite, eh? si, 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 li seguiamo quando vengono nella zona del Novarese benissimo allora Ines, grazie di aver chiamato vedi, le hai fatti contenti ma hai fatto contento anche noi, eh? mi raccomando ok, va bene grazie Ines un buon giorno a tutti e due ciao, grazie grazie allora, io, eh, dunque, aspetta, eh? pronto? pronto? eh, chi ho il telefono? pronto? sì, parla sono Lucia da Cameri Lucia da Cameri sono Lucia da Cameri va bene Lucia volevo salutare questi due artisti partenopei, voglio dire così è vero, è vero, è vero grazie, grazie Lucia un bacio grande a loro e tanta fortuna un saluto anche a voi dello studio grazie Lucia gentilissima ciao carissima buona giornata ciao, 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 ciao ha detto partenopei, è vero perché voi venite da? Napoli Napoli vengono dal desidio anche Lucia anche lei? certo ho capito, ho capito allora, qui, qui la... ah, aspetta aspetta aspetta, stai lì che rispondo a Angela un minuto Angela sì, sono qua ecco, sono qua, sono qua tutta per te dimmi però brava, ecco, volevo salutare i tuoi ospiti hai visto che belli? ciao sono bellissimi sono bellissimi stanno... marito e moglie sono, eh? eh, ho capito anche io quello di... lei è marito, eh? eh, ah, ah, ah lui è mia moglie è marito te ah, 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 ah va bene Angela niente, saluto Cesare, saluto tutti, la banda dei matti, di tutte le mie amiche ecco, un minutino perché hanno fatto tanta strada voi arrivate da... provincia di Biella Biella ecco hanno fatto tante strade e vorremmo anche sentirli cantare, o no? eh, eh, eh sì, vabbè aspetta un minuto perché se no andiamo avanti così eh, eh pronto? signore che fa di capire la linea signore stamattina che sono tutti allora se il signore mi chiede eh, dai, dai chi sono il signore? mi chiedo le chiedo chi è ma un po' veloce grazie allora chi è lei? sono Gennaro da Napoli ci faccio i complimenti a queste belle creature c'è anche il signore in mezzo però siete due signori meravigliosi grazie Gennaro da Napoli non è vero, non è di Napoli ci sta prendendo in giro lui è l'amico del giaguaro non prende in giro nessuno perché sono parti europee ah, ok sono anche ligure e quindi non prende in giro nessuno lì e lì chi sei? sono Maria Dinoara amici amici della pupa e dell'uomo ombra chi sei? non mi ricordo Maria Dinoara ciao Maria Dinoara ciao Maria Dinoara un bacio è lei la nostra comara è Simone di Nozze Simone di Nozze va bene grazie di aver chiamato un bacione ciao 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 allora ci abbraccio fortissimo allora adesso però fermi davvero un minutino almeno tre minuti di quello che dura la canzone se lo spegniamo allora adesso andiamo ad ascoltarvi la prima canzone è proprio in coppia voi due allora Locca si chiama Locca allora potete accomodarvi di là grazie e così io vi presento come si chiama? Locca Locca? lo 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 non Locca quella che va ecco non quella si dice Locca Locca ah Locca con una C Locca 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 va bene allora regie siamo pronti per questo brano a cantarlo sono i Colorado Music l'uomo ombra e la pupa perché ormai loro sono conosciuti con questi soprannomi e la canzone è Locca lo lie è Postру le la little Sono stanco di provare amore, non voglio più pensare a te Ti prego non tornarti a me, non voglio più vederti sai Ma se ti vedessi qui, non riuscirei a resisterti Quando sei vicino a me, io sento il tuo calore Appareciste tu, appareciste tu, con un sorriso che mi fa sognare E voglio solo te, voglio soltanto te, anche se fosse soltanto un'illusione Appareciste tu, appareciste tu, col tuo corpo che mi fa vibrare E voglio solo te, e penso sempre a te, anche se fosse soltanto un'illusione Sono felice di vederti qui, ti prego non andartene Quando penso solo a te, io ti vorrei vicino a me Ma se ti vedessi qui, non riuscirei a resisterti Quando vedo tutto il splendore, mi batte il corazzone Appareciste tu, appareciste tu, con un sorriso che mi fa sognare E voglio solo te, voglio soltanto te, anche se fosse soltanto un'illusione Appareciste tu, appareciste tu, con un corpo che mi fa vibrare E voglio solo te, e penso sempre a te, anche se fosse soltanto un'illusione Appareciste tu, appareciste tu, con un sorriso che mi fa vo пов che mi fa sognare, e voglio solo te, voglio soltanto te, anche se fosse soltanto un'illusione. Appare si sei tu, appare si sei tu, colpo a colpo che mi fa vibrare, e voglio solo te, e penso sempre a te, anche se fosse soltanto un'illusione. Appare si sei tu, appare si sei tu. Luca! Venite qui, venite qua. Virillo voleva ballare con voi, avete visto come è venuto lì? Eh sì, abbiamo visto. Allora, cari amici, dunque, aspetta un minuto, perché qua stanno scrivendo, ma a dire la verità, si accavallano uno con l'altro. Allora, buongiorno, splendida Fiorenza, come faccio senza dedicato a voi? Amore, non si può, non si può stare senza dedicato a voi. Allora, ti guardo anche in aereo, prima di partire, un caro saluto per tutti i tuoi ospiti, Alex da Roma. Alex, certo che però... Ciao Alex, grazie. Alex, ma tu fai... C'è lo stesso che mi chiede a me. Eh, aspetta, no, aspetta, stavo dicendo che fa dei bei viaggetti, ieri si è fermato sul pullman, oggi sta per tenere il tram. Sì, ma ha bucato la ruota e il tram ha preso il pullman. Ah, ecco, è vero, sì, è vero, ha fatto anche questo. Ciao, siete stupendi, un abbraccio a voi, viva la pioggia, Ale, va bene, viva la pioggia, mica tanto. Però, siamo stupendi, grazie. Pronto, chi ha il telefono? Gabriella Danovara, ciao Gabriella! Come stai? Faccione! Tutto bene? Porca la miseria! Certo, grazie, grazie. Grazie, allora, io vi saluto, vi saluto tanto e ha fatto i complimenti a voi, naturalmente, e anche alla trasmissione. Grazie, grazie, grazie. Grazie mille, ciao, ciao Gabriella. Due baci, quanto ci vediamo? Grazie di aver chiamato, grazie mille. Ciao, ciao, ciao. Grazie mille, grazie mille, grazie mille, grazie mille. Salvatore ogni tanto, sai, si vede qualcosa qui. Davvero? Ciao Salvatore. No, comunque, comunque è vero, agli uomini piace, insomma, un po' il burro, il burro, il burro, ecco. Poi lo sciolgono un pochino, ecco, esatto, però piace il burro, piace il burro, è vero. Anche a te però, vero, eh? Sei un po' geloso tu. Sì, sono tutte le donne di tutte le epoche. Davvero? Anche quando, nell'epoca dell'Ottocento, che non si vedevano neanche le gambe, anche quella era una donna. Perché sia donna? Donna, donna. E con tanto rispetto e tanto amore, vero? Sempre. Donna, donna. Allora, ciao Fiorenza, buona giornata a te, ai tuoi ospiti, alla banda dei matti, a Cesare, a tutti sintonizzati su Lombardia TV, che oggi si vede solo sul 111. Mari Stella, li ho già invitati, molto più avanti, ma però ci saranno anche loro in un altro serale. Allora, poi, saluto Gabriella, che adesso finalmente ci vede anche lei. Ciao, ciao Gabriella, un bacione grande, perché anche là era sparito, hai capito? Invece adesso ci vede benissimo. Guardo a salutare il mio Marcellino, che dice buongiorno Fiore, a tutta la banda dei matti, ai tuoi ospiti, un abbraccio Marcellino. Ciao Marcellino, ci vediamo giovedì? Eh sì, ma poi ti voglio anche il 4. Auguri con il coro di Virillo, Italo, Iole, famiglia. Buon festeggiamento a tutti voi, grazie a Luigi che ci ha mandato. Sì, chi sei? Sì, dimmi. No, Gina, di Gattinara. Gina di Gattinara. No, Gina. Amore, ma quanti amici che hanno questi due bei ragazzi? No, Gina e Salvatore, noi quanto ci sono? Gina e Salvatore. Ciao Salvatore. Davvero? Li adoriamo, mi ha detto che non mancano mai di andare a vivere. Infatti ci vediamo fra due domeniche. Sì, ci vediamo l'otto. Grazie, grazie di aver chiamato. Sì? Ciao, grazie. Guarda, troppo in un'aggiornata bellissima per il nostro cinquattesimo di matrimonio. Davvero? Avete fatto 50 anni di matrimonio con questa signora? E avete... No, un agiturissimo, si baciava anche bene. Con voi due? Sì. Ci siamo conosciuti proprio lì. Ma che bello. Un bacione a Salvatore. Salvatore è il parrucchiere dei vittori. Sono stati bravissimi. Grazie. Vi ha cantato 50 a primavera? Oh la miseria, questo non lo posso dire in diretta. Allora, posso dire... Mi hanno detto che l'avete cantata meglio voi degli altri. Ecco, basta. Sì, me l'aveva anche detto, anche ringraziato. Infatti il marito è l'attefice di queste righe. Ah, ho capito. Me l'ha fatta lui per la prima volta cinque, sei mesi fa. Ah, ho capito. E ti ha dato questo nuovo luogo. Salvatore mi ha dato il nuovo luogo. Va bene. Grazie di aver chiamato. Un bacione. Grazie. E auguri ancora per le vostre 50 a primavera, va bene? Grazie. Ciao, ciao. Ecco, ciao ragazzi, vi voglio bene. Ecco. Grazie. Anche noi. Allora, beh, adesso... Sono molto carini, vero? Insieme per una bella coppia. Sì, veramente. Ciao, grazie. Grazie, ciao, Frit. Pronto? Pronto? Buongiorno, chi è lei? Enza Danovara. Enza Danovara. Ho capito. Ciao, Enza. Un bacione. Grazie di averci chiamato, eh. Ciao, ciao Gioia. Ciao, ciao, ciao. Un bacio. Oh, li facciamo aspettare, ma aspettano, eh. Mi piace questa cosa. E l'abbiamo addestrati. Saluto Danovara, viva la pioggia, Ale Popo. Popo, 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 lo conoscete voi? Mio fratello. Ah, perché gli piace la pioggia, lui? Boh, non lo so. Ciao, Ale. Beh, Ale, da oggi sappiamo che ti piace la pioggia, eh. Aspetta. Pronto? Pronto? Sì? Danovara, chi siete? L'amica di Enzo Maria. L'amica di Enzo Maria, sì. Ah. Eh, ciao. Adesso forse sta mettendo a fuoco, eh. Ok, ciao, grazie. Ascolta, ma tu vai ad ascoltarli quando fanno le serate? Ah, sì, sì. Eh, eh, eh. Ma certamente che sì che... Ascolta, che domanda che ti ho fatto, vero? Eh, vabbè. Va bene, comunque grazie di aver chiamato. Ciao, carissima. Ciao, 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 ciao. Allora, è vero, c'è stato un momento, prima che sul 99 non ci vedevano. Però siccome dalla regia lui vede tutti i monitor, c'è 50 monitor davanti e sa se ci vedono oppure no, invece adesso siamo rientrati. Benissimo. Allora, dunque... Dunque. Ah, Denise, amore, vedi? Allora, la prossima canzone sei tu. Sì? Aspetta, fammi vedere. Sì. Sì, l'uomo ombra. Tra l'altro questa canzone è bellissima. E io la canto. Lo sapevamo? Per quello. Sì, te la dedichiamo. Per quello. A me la scelta, te la dobbiamo dedicare, perché lei piace e la canta anche. Davvero? Oggi la canto io. Allora, oggi me la canta lui. Mirillo? Ma scusa, eh, deve andare a cantare. Vuole stare lì. Sì, l'altra volta è stato con me, stavolta con lui. Amore? Non voleva andare via. Non voleva andare via. Vai pure di là. Grazie. Allora, cari amici, andiamo con questa... Che sarà, che sarà, che sarà... Paese mio che stai sulla collina Disteso come un vecchio addormentato La noia, l'abbandono e il niente Solo la tua malattia Paese mio, ti lascio e vado via Che sarà, che sarà, che sarà Che sarà, che sarà della mia vita Chi lo sa So far tutto, forse niente Da domani si vedrà E sarà, sarà quel che sarà Gli amici miei sono quasi tutti via E gli altri partiranno dopo me Peccato, perché stavo bene In loro compagnia Ma tutto passa Tutto se ne va Che sarà, che sarà, che sarà Che sarà, che sarà della mia vita Chi lo sa Come porto la chitarra E se la notte piangerò Una negna di paese canterò Amore io ti bacio sulla bocca Che fu la fonte del mio primo amore Ti do l'appuntamento dove e quando non lo so Ma so soltanto che ritornerò Che sarà, che sarà, che sarà Che sarà della mia vita Chi lo sa So far tutto o forse niente E se la notte da domani si vedrà E sarà Sarà quel che sarà Paese mio che stai sulla collina Disteso come un vecchio addormentato La noia, la noia, l'abbandono e niente Solo la tua malattia Paese mio Ti lascio e vado via Che sarà, che sarà, che sarà Che sarà della mia vita Chi lo sa So far tutto o forse niente Da domani si vedrà E sarà, sarà quel che sarà Che sarà, che sarà, che sarà Che sarà della mia vita Chi lo sa Come porto la chitarra E se la notte piangerò Una nina di paese Cangerò E sarà, sarà quel che sarà E sarà, sarà quel che sarà Bravo Grazie, grazie È venuta la pelle d'oca L'ho fatta benino L'hai fatta molto bene Grazie Uguale, uguale Come la canto io E l'ho copiata Ma uguale Guarda Tu mi sa che mi hai proprio copiato L'hai preso Una tua registrazione vecchia E poi Perché facciamo anche l'altra versione Più ballabile Più ballabile Ho capito Che è un po' diversa Questa qui è quasi la classica E invece questa è la classica E siccome l'hai copiata Da come l'ho capiata Cesare Cosa dici tu La canto così anch'io, vero? Uguale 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 Allora me l'ha copiato anche a me Mi ha già detto una cosa Eh, che cosa? Mi ha più ventissimi Gli ospiti Ah, che esagerato che sei Grazie Cesare Grazie E' l'unica pecca Che io non ho le belle gambe Capito? Eh, va bene Ma li mette anche lui Gli stivali così la prossima volta La prossima volta Sì, mette la minigonna anche lui Eh, così almeno vedremo qualcosa Allora Cesare Io direi che dobbiamo andare in pubblicità Allora Sì Ma guarda che oggi sono Sono perfetta Diligente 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 Non so Ho messo a posto un po' La cabeza La cabeza Esatto L'ho messo a posto In un giorno sono riuscita a mettere a posto un po' la cabeza Eh Io andrei in pubblicità Non mi si apre la pagina Emozionato Guarda Carica i commenti precedenti Non si caricano Perché quando arrivano in quello lato Andiamo tutti Devono sabotarci Hai capito? Andiamo tutti E allora fate tutto questo casino Non posso neanche leggere i messaggi dei miei amici Che ci portiamo addosso questo qua Buon Buon dedicato a voi Di musica e di ospiti meravigliosi Un abbraccio fiore alla nostra antopolito Giuseppe Iuliano Buongiorno e buona giornata a tutti Agostino Inzaghi Buongiorno Fiorenza Ti vedo Eh Oggi ti vedo Un saluto ai tuoi ospiti Grazie Agostino Ciao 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 Il nostro Riccardo Manenti Buona splendida Buongiorno splendida Fiorenza Buon proseguimento di giornata Grazie Non riesco a leggere quelli prima Non me li carica Ragazzi non me li carica proprio Niente Andiamo avanti Allora Adesso andiamo ad ascoltare Lei Ah Ha scritto un sacco di cose Ancora il nostro Gian Ha detto che è un sorriso bellissimo Grazie Aspetta ma ha scritto un'altra cosa Dammi un po' il numero di questo Gian No ma ascolta così impari anche tu a dirmi tutte queste cose belli Eh scusa eh Me le dice mai Allora tu devi sapere che non devi essere geloso Devi essere orgoglioso No Non sono mai geloso Non è geloso No Però lui mi guarda sempre monitorato 24 su 24 Ma fa bene Ma fa molto bene Adesso gli dico una cosa in diretta se posso Sì Lei mi dice sempre Ormai siamo sposati già da tre anni e mezzo Sì Mi dice tu non mi dici mai ti amo Allora adesso lo dico in diretta così lo ascoltano anche gli altri A Napoli non si usa dire ti amo Quando un napoletano dice ti voglio bene Vuol dire tutto Ha detto tutto Il bene è una cosa che va oltre l'amore Hai capito ma Ma ecco Finalmente adesso non puoi dire che ti hai detto Perché ti voglio bene come dire ti amo e ancora di più Allora quello me l'ha detto mille volte A Napoli ti chiamo ti voglio bene A una mamma, a una moglie, a una sorella, un fratello È un amore infinito Quello è l'amore Quello è l'amore Infatti la canzone che canterò dopo Sì È la canzone più amorevole del mondo Poi ti dirò qual è dopo Ah non lo so Ah ho già capito Va bene Però per adesso Per adesso andiamo ad ascoltare lei Allora perché ha scritto anche Rubicondi Giocondi Bellina questa cosa Ciao Gian Allora adesso andiamo con Con la pupa Almeno tu nell'universo Mia Martini Questa meravigliosa canzone Oh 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 Ti scontri con una grande qui Eh lo so Lo so ci provo Ci provi? Va bene Allora vai pure Allora andiamo ad ascoltare questo brano Veramente meraviglioso Della grande mia Martini Questa volta a cantarlo È la pupa Dei Colorado Music Anche tu Nell'universo Sai La gente strana Prima si odia i cuori Sia Cambia idea Improvvisamente Prima la verità Poi Mentirà Senza Serietà Come Forse Niente Sai La gente Forse Troppo Insoddisfatta Segue Il mondo Cecamente Quando La moda Cambia Lei Pure Cambia Continuamente Giocamente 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 Tanto Come Un diamante In mezzo Al cuore Tu Tu Che Stai Diverso Almeno Tu Nell'universo Non Cambierai Dimmi Per sempre Sarai Sincero E che Mi amerai Davvero Di più Di più Sai La gente Sola Come Come Può Lei Si Consola Per Non Far Sì Che La mia Sì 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 Nell'universo Nell'universo Intorno a me Un sole Che Splende Per me Soltanto Come Un diamante In mezzo Al cuore Tu Tu Che Sei Diverso Almeno Tu Nell'universo Non Cambierai Dimmi Che Per sempre Sarai Sincero E che Mi amerai Davvero Di più Di più Di più Di più Bravissima Mi stanno scrivendo Canzone Difficile Ma L'interpretazione Ottima Complimenti Brava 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 La nostra Denise Zucchini Che ci saluta Oggi Il mio Cesare Ha una voce Molto sessuale Allora Cesare Grazie Apriamo Ai nostri Grazie Cesare Carissimi Ospiti Il nostro Gian Lui Ha sempre Voglia Di Di scherzare Sembrava Finta Come te le fanno Sembrava Finta Se voleva fare Il partito Europeo Non ci è riuscito Proprio Tanto bene Però Adesso Va bene Adesso Al nostro Italo Si dai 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 Facciamo questa Subito Subito Dai dai Cesare Si Vai Allora Dopo Faccio tutto Quello So Cari amici Questo Brano Del grande Lucio Dalla E questa volta Interpretato Dall'uomo Ombra Il Colorado Ben No Sbagliato Colorado Music Qui dove è Mareluce E tira forte Il vento Su una vecchia terrazza Davanti a confudi Surriento Un uomo Abbraccia Una ragazza Dopo Che aveva Pianto Così Schiarisce La voce E Ricomincia Il canto Te lo Voglio Bene Sai Ma Dand Dand Bene Sai E Naga Teno Ormai Che Scioglio Sangua Dinte Ven An Sai E Delle Luce In Mezzo Al Mare Lenzone Notti Lai In America Verano Solo Le lampari E La Biancaccia Delle Ligane Senti Il dolore Nella Musica Si Alzò Daltina Mare E Mare E Mare Mare E Mare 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 Ma da andrà te bene sai, e da cadere ormai, che scioglio sangue dintre vena sai. Potenza della lirica, come ogni trame è un falso, così vicini e veri, ti fanno scordare le parole, confondono i pensieri. Così diventa tutto piccolo, anche le notti là in America, ti volti e veri la tua vita, come la scia di America. Ma se è la vita che finisce, ma lui non ci pensò poi tanto, anzi si sentiva già felice, e ricominciò il suo canto. Ma da andrà te bene sai, e da cadere ormai, che scioglio sangue dintre vena sai. Ma da andrà te bene sai, e da cadere ormai, che scioglio sangue dintre vena sai. Ma da andrà te bene sai, e da cadere ormai, che scioglio sangue dintre vena sai. Al carissimo amico Italo, per il suo compleanno, felice giornata a tutti. Ecco il nostro Italo con Luigi Zebri. Allora, visto che ha benvenuto i nostri amici di Idè Adema. Agos e Luisa, un bacio. Un bacione. Non so se ci stanno vedendo, li salutiamo. Li salutiamo, li salutiamo. Comunque Italo. Terminiamo il nostro consiglio, perché poi abbiamo una bella canzone della pupa, con forte batticuolo. Li ha ordinati, chi li ha già comprati, insomma. Posso dirlo? Certo. Posso dirlo? Sì. Questa foto è stata scattata qua nei nostri studi. Esatto. Vero? Certo. Bellissima. Esatto. Tutta natura. Bella, bella, bella. Tutta natura. Grazie. Bene, bene, bene. A modo nostro e naturalmente a modo vostro, cantate molto, molto bene. Grazie mille. Sarà un giro veramente molto, molto bello. Infatti alcuni brani che abbiamo portato sia oggi che anche la scorsa volta. Se puoi spostare l'immagine, grazie. Ecco. So che ti piace lì dalla legge, però. Perché le rose in fiorino, adesso non ci sono. Siamo in autunno inoltrato. Hai capito? Ecco. Le rose in fiorino. I brani del Cd li abbiamo presentati la volta scorsa. La presentiamo oggi. Benissimo. Bravi, bravi, bravi. Allora, dove vi possono trovare? Avete un sito? Noi abbiamo il nostro sito, il nostro gruppo, diciamo, dove ci sono tutti i nostri amici, i nostri simpatizzanti, i gestori delle locale, dove pubblichiamo settimanalmente, mensilmente tutti i nostri eventi. Sì. Oppure io a volte mando tramite broadcast, whatsapp, tutti i nostri impegni. Esatto. Tanto abbiamo in ogni zona il nostro seguito, insomma. Si seguito, certo. E niente, quindi sono sempre aggiornati. Lo sanno sempre dove siamo. Ma gli altri che non lo sanno? Il sito è? www.duocolorado.gimdo.com Va bene. Allora, aspetta. www.colorado.gimdo.com Va bene. Allora, se qualcuno gli interessa che è nelle zone... Sì, se no c'è il gruppo Facebook che si chiama Luocolorado News, la Pupa Uomo Ombra. Perciò lì trovano tutto. Esatto, trovano tutto. Allora, carissimi amici, voglio un attimo di attenzione, perché purtroppo... Non mi senti? Era un po' tirato. Era un po' tirato? Ecco, così. Va bene. Allora, carissimi amici, dobbiamo fare i saluti un po' veloci, perché siamo in ritardissimo, come sempre, qui il tempo vola. Allora, volete salutare qualche amico? Sì, salutiamo i nostri amici di Novara, della Valsese, della zona Lagi, di Varese, anche i gestori di locali, Bernage, Gheme, Romagnano, tutte le zone, tutti gli amici che ci seguono dappertutto. Ciao, grazie anche a qualche collega. Ciao, sono la Matilde. Grazie a tutti, ciao. Allora, un abbraccio a voi e grazie di essere stati qui oggi con noi, ci rivedremo presto. Certo. E l'ultima canzone che dedichiamo ai nostri amici? Visto che fa freddo e piove, brivido caldo. Eccolo qua. Allora, state lì, perché adesso la nostra pupa, il Colorado Music, per voi. Attraversata da un brivido caldo e sono i polli più grandi di me, vivendo mille emozioni in contrasto, riparto da te. Tra mille note di vita raccolte, e gli orizzonti che non vedo più, confusamente tra immagini stanche e riappiori anche tu. Sai, ti penso tanto. Sai, ti sento di tanto e di più. Viaggia, la mente nei ricordi miei. Viaggia, viaggia, abbotta nella nostanzia di te. Resta la dolce tenerezza che lascia il tempo che si ferma in te. E' un ucchi per orizzonti nei tramonti che vorrei. Mani si stringono sui cuori stanchi e fragili. Senti, che non invecchia una fotografia, resta il luogo dentro. Di quelle neppie disperse dal vento, tra labirinti di cristalli blu, a pare il viso di chi se ne è andato e non torna più. Sai, ti penso tanto, lo sai, ti sento tanto. Viaggia, la mente nei ricordi miei. Viaggia, viaggia, abbotta nella nostalgia di te. Come la luce di un diamante pazzo che resta per sempre. Per sempre dentro agli occhi, negli orizzonti, nei tramonti che vorrei. che non invecchia una fotografia, storie di cento uguali a noi. Non viaggia, io non viaggia. Colorado music! Allora, bravissimi complimenti per le belle canzoni che ci avete apportato oggi. e naturalmente un abbraccio a tutti voi che in tanti avete scritto, messaggiato, telefonato scusate se non abbiamo risposto a tutti ma grazie di esserci sempre allora Cesare io direi di dare l'appuntamento domani 12.30 Ciao a tutti!